Il senso del buon Natale Il senso del buon Natale è tenere la tua mano nella mano mia e camminarti affiancata, essere intresa del sapore dei bocconi nelle tue parole nutri, ubriacarmi dell'odore bagnato di salsevine inalata dalle narici, sentire la sabbia tra le dita dei miei piedi nudi che danzano lievi sulla risacca far l'amore col vento che ci viene incontro rabbrividire di bellezza stringendomi a te protetta nella nostra bolla di pace felice sfidare con lo sguardo le sfumature del tramonto che ci colorano e accendono la pelle di bagliori di vita e per musica ascoltare il clangore dei nostri cuori che ritmano il suono del silenzio del mare c'è, esiste qualcosa di più inebriante per la mia essenza di donna c'è, esiste qualcosa di più perfetto per la imperfezione della mia anima c'è, esiste qualcosa di più completo del buon Natale che sia più Natale di questo diventare nascita nel senso del buon Natale in quell'attimo rarefax che contempla la cresta delle onde assieme a te no, non c'è